notte la portai ai bar a prendere un sorbetto e ci scaracchiò dentro, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quant'è ver che c'è Gesù. Si andò a un ricevimento, fra decolte brillanti, la si scaccolò con guanti, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quant'è ver che c'è Gesù. Si andò dalla Ruggini a prendere una pasta, la se la mise in tasca, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quant'è ver che c'è Gesù. Te la portai dai Vivoli a prendere un gelato, la disse, l'è marmato, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quant'è ver che c'è Gesù. Volea giocare a biliardo, s'andò ai Gambrinus Halle, la mi toccò le palle, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quant'è ver che c'è Gesù. San diede alla prima di maggio musicale e la fece per le scale, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quant'è ver che c'è Gesù. Riccardo Vanasco è un cantautore fiorentino molto rinomato. Ci siamo conosciuti perché abbiamo portato i nostri figli a un piccolo spettacolo che era stato organizzato dalla comunità democristiana di Firenze, e Riccardo Marasco cantava e suonava in questo spettacolino per bambini. Insieme abbiamo fatto dei film a passo ridotto in cui lui prestava la voce per il commento sonoro, cantava delle canzoni, suonava molto bene la chitarra e aveva anche una dizione molto chiara, per cui faceva i commenti ai filmini a passo ridotto che facevamo a Firenze negli anni 60. Botteghe di antiquari, botteghe di artigiani, botteghe dove trovi solo cose fatte qua. Botteghe di argentieri, di cose di oggi o di ieri, create dagli stessi che hanno fatto la città. Botteghe dove i vecchi svelavano ai ragazzi segreti ereditati da un'antica civiltà. Botteghe di una volta che ora non son più, l'avessi conosciute pure tu. Da Gigli un buon caffè fra specchi luciottoni, la panna in via Monalda succhiata coi cialdoni, le craffe in di Donnini, il celebre donè. O segui donna Emma, due tè coi savoiardi, no grazie, questa sera vorrei solo due bignè. In piazza da Riguar c'è il cioccolato caldo, ma più non c'è a cullarti la mandola di Mafaldo. Firenze bottegaia di quando ero bambino, e già ne andavo fiero di esser nato fiorentino. Firenze bottegaia che ora non è più, ti han tradito quelli che ti devono di più. Sparito Capecchiacci, bottoni stringhe e lacci, esperto nelle pelli e gran maestro nel far buchi, ha chiuso calderai, salumi prelibati, caviale mascarpone, il ragù nei volovan. Scomparso Bruzzichelli, traballa anche il palazzo, per una scarpa nuova puoi trovarti all'aldilà. Dov'era il bottegone, c'è adesso un bar fra i tanti, l'avessi conosciuto pure tu. I ricordi dell'alluvione sono molteplici. Io allora ero il direttore della filiale Cavi Pirelli e noi avevamo i magazzini dei cavi della Pirelli sotto la nostra sede, due piani sotto il livello stradale, per cui è stato tutto allagato e abbiamo dovuto lavorare facendo venire delle idrovere a motore a scoppio,
per poter prosciugare il sotterraneo dove c'erano questi cavi. Questo è il ricordo della parte operativa. Il ricordo dell'alluvione invece è stato vedere questo straripamento del fiume che ha profanato questa città meravigliosa che era Firenze e ha procurato dei danni inestimabili. Ci siamo conosciuti appena dopo l'alluvione, durante il periodo in cui lui faceva il coordinatore degli Angeli del Fango. Mi ricordo che io andai a incontrare questi ragazzi e c'era Riccardo. E quelle botteghe che vendevano col genio l'originalità, siamo la controfigura della Fifth Avenue. Gettar tutto all'ortiche, se uno ci si ingegna, non è poi necessario, ce lo ha dimostrato il Pegna. Firenze bottegaia, per noi eri un blasone, ed ora chissà perché ci appare una maledizione. Firenze bottegaia di quando ero bambino, e già ne andavo fiero di esser nato fiorentino. Firenze bottegaia, sudiamoci del tu, se altri ti han tradito io ti amo ancor di più. Firenze bottegaia, non sono più bambino, finché me ne andrò a spasso sarò solo fiorentino. Ecco, amore e odio, cioè tanto amore da parte dei fiorentini e delle persone che lo hanno conosciuto e che lo hanno amato e stimato. È più difficile il rapporto con le istituzioni, è apparente grande stima, ma in realtà poi non rispondenza in effetti di un aiuto effettivo. Oh finestrella amabile, fammi faccia alla dama, sa farci babbo. Figlio d'una puttana, lasciala riposa. Vecchio balorde bischero, bada di non fraintendere, troia tu ma un offendere, sinno e scendo giù. Le cose si mettono male, ma s'affaccia la moglie, preoccupata di perdere il probabile genero, e gli dice: lascialo sta Palmiro, te un tutto a compromettere. Ma lui deve smettere, sinno gliele do. A chi tu le dai? A me tu le dai? Vecchio ignorante bischero, sa figlio di Ballotti, ti gonfio il muso da Azzotti, quanto è vero e c'è Gesù. Riccardo si rappresenta grandissima amicizia, perché insieme abbiamo fatto diverse cose. Io mi ero accorto del suo gran talento, lui studiava ingegneria e sono stato proprio io a consigliargli di non fare l'ingegnere che veniva pagato 4 soldi, ma di utilizzare il suo talento per farsi valere. E difatti lui ha intrapreso la strada del cantautore e ha avuto un grande successo, ha inciso molti CD e ha fatto una carriera veramente brillante come cantante e come autore. Sando a Montecitorio, nidi dell'assemblea, ni vienze la diarrea, la li fece scomparire. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci... E c'era il presidente della Camera che gridava: gli usceri con il secchio, gli usceri con il secchio, gli usceri con il secchio. E gli usceri: si vuole l'indennità, merda. Ma dice: allora torniamo a Firenze, fa la gente bene, almeno la si eleva. La portò via Torno Buoni, è sempre una bella strada, lì come tu caschi bene. Oddio, sono tu caschi, l'è meglio, voglio dire. Ma insomma, appena ti arrivi tu senti subito qualcosa nell'aria, vero?
E la volea una borsa, te la portai dai Gucci, la fece, che prezzucci! Ma come prezzucci? Ma se quelli ormai sono negozi per sadomasochisti, che vanno lì per provare il brivido del rialzo. Scusi, signorina, quanto viene quello stivale più di ieri? 350.000. Oh, che goduria! San Diego da Giacosa, un bar di quelli fini, la chiese due quartini, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quanto è vero che c'è Gesù. San Diego da un dinner party, stanuti nella zuppiera, la ci perse la dentiera, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non si poteva ficcare le mani nella zuppiera, voi capite, vero? La mattina dopo occorreva una nuova protesi. San Diego dai dentista, mollera tanto brutto, te lo spettinò con un rutto, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quanto è vero che c'è Gesù. San Diego in un negozio, con la moquette per terra, gli aveva pesta una merda, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più, non ti ci porto più, non ti ci porto più. Teresina, non ti ci porto più, quanto è vero che c'è Gesù. Te la portai ai barre di Piazza della Passera, la cominciò a grattarsela, la mi fece scompari. Teresina, non ti ci porto più. Sognatore, ma questo anche era il suo pregio, perché essendo un artista la sua mente poteva essere veramente bene utilizzata, se lui invece di stare con la mente raso terra volava abbastanza alto. Per me, per te, la vita mia. Grazie.